Video, video! Grande Paio! Luca, usciamo da qui? Si, si, dai! Ti do la mano a pulirlo, dai! Quel barco là, Luca, vero? Si! Allora, fatti... Era a me che c'è la neve. Era a me la fatica con la neve. Viva! No, qui, ma non c'è la strada nella prima. No, e là, e là! A quella strada, fai quel calcello!